Ciao a tutti ragazzi e ragazze, qua chi è Le Avventure di Vinci. Oggi pomeriggio io, ovviamente mi avete visto la matita in mano, mi state dicendo perché ho una matita in mano eppure sono seduta nel tavolo con un quaderno. No, non sto facendo i compiti, già li ho fatti e avevo solo una cosa da fare. Vabbè. Oggi voglio fare insieme a voi un bellissimo squishy. Scusate però, confusa. Vabbè, avevo intenzione di fare il disegno di Victoria, del profumo di Victoria's Secret. Già l'ho disegnato. Quello, non mi ricordo che gusto è, però quello viola. Mi sembra alle viole. Vabbè, lo coloro e ci vediamo dopo. Ok raga, rieccomi. Allora, l'ho colorato il profumo. Questo è il tubicino di dove c'è il profumo e il tappino. Molto carino, e la scritta Victoria's Secret. Allora, adesso però lo devo ritagliare, prendere di nuovo un'altra forma su un altro foglio, su questo qua, la stessa forma di questo, per poi fare lo squishy e mettergli lì dentro il cotone, ecco. Sempre le solite cose. Quindi ci vediamo dopo di nuovo disegnare l'impronta. Raga, ecco, l'ho ritagliato e adesso devo andare a prendere la... Oddio, un altro disegno è comparso. La sua impronta qua, ecco. Allora, quindi, dovrei, per prendere l'impronta dovrei metterlo sopra qua senza farlo muovere e ripassandolo. Molta attenzione, ecco. Aspettate che lo sto ripassando. Molta attenzione, nel senso, attenzione se vi potete far male, ecco, già l'avete capito. Però vabbè, ma attenzione se si sbaglia, ecco. Ok. Io già stavo sbagliando, perfetto. Ok. Questo pomeriggio è dedicato agli squishy, mi sa. Bensì. Ok. Raga, forma presa. Ecco la sua forma. Oh mio Dio. Era volato. Scusate. E ora lo vado a colorare il dietro. Lo voglio andare a colorare tutto di viola, ovviamente. A dopo. Ok raga, allora seconda parte del profumo di Victoria's Secret ritagliata e colorata. E adesso però li devo attaccare dei lati e mettergli all'interno, al suo interno il cotone. Ok, allora non ne prendo poco, non fate come l'ho preso io. Perché ho un metodo sbagliato. Raga, lo sapete io come so. Vabbè, vado a prendere della carta gommata. Ecco, ci vediamo dopo. Ecco raga, carta gommata presa. Allora, per fare in modo che non si veda la carta gommata del colore che ha, sempre con i colori la vado a colorare, ecco, ed è un metodo perfetto per risolvere tutto quanto. Allora, li andiamo a mettere pezzi tutti e due così per bene attaccati. Andiamo a mettere la carta gommata qua così, tipo striscia. No? Aspettate un attimo. Vabbè raga, ci vediamo dopo perché sono in ansia. Ok raga, allora lo squishy è venuto molto bene e mi piace tantissimo. Raga, guardate che bello. Lo so, è venuto però un po' piccolino, ma non fa niente. Ho cercato sempre di farlo. Raga, voglio fare ora lo squishy, il crumble cookies, raga. Lo voglio fare. E vabbè, spero che questo squishy vi sia piaciuto. Questo qua. Ora dobbiamo fare l'altro. Quindi ci vediamo dopo.